Ciao amici, bentornati su Segreti Turchi. Oggi vi portiamo dentro un momento che ha incantato i media turchi e fatto trattenere il respiro ai fan. Demet Özdemir, dopo mesi di speculazioni sulla sua vita privata e sui continui sussurri riguardo alla sua relazione con Can Yaman, ha finalmente lasciato trapelare qualcosa. Per molto tempo Demet è rimasta un enigma silenzioso. Ha scelto di proteggere la sua intimità lasciando che il chiacchiericcio corresse libero, come se ogni voce potesse scivolarle addosso. Ma stavolta, in un grande aeroporto internazionale, quel silenzio è stato messo alla prova come mai prima. I corridoi normalmente tranquilli si sono trasformati in un vero teatro di caccia. Paparazzi e cronisti sono spuntati da ogni angolo, attirati da un lampo di flash o dal fruscio di un trolley. Le telecamere hanno iniziato a scattare senza tregua mentre le domande rimbalzavano nell'aria. Nel mezzo di quel piccolo caos, Demet si è mossa con passo misurato, cercando di mantenere una calma che rivelava, in filigrana, tutta la tensione del momento. Indossava un look semplice ma di un'eleganza disarmante, cappotto chiaro sulle spalle, una maglia morbida, jeans impeccabili, occhiali da sole abbassati solo quanto bastava per incrociare gli sguardi. Sul volto, un sorriso lieve, quasi accennato, simile a uno scudo studiato per attutire l'urto della curiosità. Da settimane, anzi da mesi, i social ribollivano di teorie. Si parlava di una presunta unione segreta tra lei e Can Yaman, di cerimonie intime, di anelli nascosti nelle tasche, di voli lampo in città dove nessuno li avrebbe riconosciuti. Ogni sua uscita da sola veniva scomposta al microscopio. Ogni foto scattata in fretta analizzata per trovare un dettaglio che confermasse o smontasse l'ipotesi del matrimonio. E ora, davanti ai microfoni, Demet non poteva più sottrarsi alla domanda che tutti avevano in mente. Signora Demet, è vero che ha sposato Can Yaman? Le parole sono state pronunciate con la frenesia di chi teme di essere coperto da un altro flash. Il pubblico, su schermi e smartphone, si aspettava il solito sorriso educato, forse una battuta per alleggerire, o un elegante cambio di argomento per difendere la privacy. Invece, qualcosa è cambiato. Demet ha fatto una pausa, un respiro profondo che sembrava riordinare i pensieri e i sentimenti. Le sue labbra si sono incurvate in un sorriso complesso, pieno ma controllato. E la sua risposta è arrivata con la precisione di chi conosce il peso di ogni sillaba. Per mesi su questo tema sono rimasta in silenzio. Ognuno ha inventato la propria versione, ma una cosa posso dirla. Nella mia vita non c'è nulla che non sia chiaro, almeno per me. Poche frasi, ma scelte con cura chirurgica. Con quelle parole Demet ha riconosciuto l'esistenza dei pettegolezzi, mostrando di capire l'ampiezza delle storie che si sono raccontate su di lei e su Can, e allo stesso tempo ha puntato il dito, con delicatezza, verso le esagerazioni. Non c'era sfida nella sua voce, piuttosto una calma determinazione, la narrazione le apparteneva di nuovo, e solo lei avrebbe stabilito fin dove far entrare gli altri. Nel giro di secondi il pubblico si è diviso. Alcuni hanno letto in quella frase un sì mascherato, altri hanno visto una deviazione elegante, altri ancora vi hanno trovato l'affermazione di una libertà personale che non chiede permessi. Le domande successive sono piovute in rapida sequenza. La relazione con Can Yaman prosegue? Viaggiate insieme all'estero? C'è un progetto comune che presto vedremo? Demet ha mantenuto lo stesso tono misurato, il ritmo calmo delle parole di chi non vuole farsi trascinare dall'onda. So che la curiosità è tanta, ma a volte è meglio lasciare che le cose seguano il loro corso naturale. In questo momento il mio cuore e la mia vita sono in un posto molto buono. Il resto, lo scoprirete presto. Senza rivelare dettagli, ha lasciato un riflesso di felicità abbastanza nitido da far sognare i fan e abbastanza sfuggente da alimentare l'attesa. Lì, in quell'istante, il modo di gestire la situazione è cambiato, non più il silenzio come barriera, ma una comunicazione controllata, una dichiarazione che non dice tutto e proprio per questo attira di più. Mentre i video di quei pochi minuti facevano il giro della rete, si moltiplicavano le analisi di ogni gesto. C'era chi zoomava sulle mani, alla ricerca di un anello che brillasse,
Chi contava i secondi delle pause tra una parola e l'altra? Chi metteva a confronto il suo sorriso di oggi con quello di mesi fa? La narrazione si è gonfiata e ristretta più volte in poche ore, come se i fili invisibili della storia fossero manovrati dalla stessa attesa collettiva. E in questo racconto in divenire è entrata anche una dichiarazione di Ken Yaman, rilasciata non molto tempo fa durante una pausa da un set internazionale, quando gli era stato chiesto della sua vita privata. Preferisco non parlarne, ma sono felice. Frase secca, lucida, che ha aggiunto un livello ulteriore al quadro. Queste brevi aperture al pubblico, una da parte di Dimet e una da parte di Khan, sembrano muoversi su una linea comune. Condividere la felicità senza svendere l'intimità, raccontare solo quanto basta a tenere il timone della storia. È come se i due avessero deciso di attraversare il mare della curiosità popolare con una rotta precisa, lasciando spazio alla fantasia ma senza farsi travolgere dal vento delle indiscrezioni. E se per alcuni quell'atteggiamento è la conferma di un'unione già solida, per altri è la prova di quanto entrambi abbiano imparato, negli anni, a trattare la propria vita privata come un bene da custodire. Una fonte vicina a Dimet ha insinuato che si stiano preparando grandi cambiamenti, sia sul fronte personale sia su quello professionale. Parole misurate, quasi un bisbiglio, che però parlano di decisioni importanti, di progetti maturati nel tempo e non esposti ai riflettori prima del necessario. Si dice che Dimet stia scegliendo con estrema attenzione tempi e modi di ogni comunicazione, convinta che la serenità vada protetta, che la gioia non debba essere messa all'asta. Niente di casuale, insomma. Persino l'apparizione in aeroporto, apparentemente un semplice spostamento, potrebbe essere stata la cornice simbolica di un nuovo inizio. Osservarla in quell'atrio, mentre passava dal controllo al gate con un cenno di saluto ai fotografi, è stato come vedere l'apertura di un capitolo progettato senza fretta. Forse non sapremo mai quanto sia stato programmato e quanto improvvisato, ma la sensazione comune è che Dimet abbia voltato pagina. Ha mantenuto la privacy come una coperta leggera, senza soffocare il racconto. Si è concessa al pubblico con lo stile di chi conosce la propria influenza e non la usa mai a caso. In tutto questo, Khan resta una presenza a metà tra il concreto e il mitico, impegnato tra 7 viaggi, saldo nella scelta di poche parole, ma capace con una sola frase di orientare il dibattito. E allora la domanda resta sospesa, proprio dove fa più male e più bene. Quello dell'aeroporto è stato un segnale, un rito di passaggio verso un annuncio più grande? È la conferma che un matrimonio ci sia stato, lontano dagli occhi e vicino al cuore, o è una deviazione deliberata, un modo per proteggere un momento che appartiene solo a loro due? Alcuni scommettono sui dettagli, il tono di voce, lo sguardo che si è fatto più morbido, l'assenza di smentite nette. Altri ricordano che il silenzio può essere un linguaggio in sé, un patto tra due persone che preferiscono non correre insieme alla folla. Qualunque sia la verità, una cosa è certa. Dimet Özdemir ha cambiato il ritmo del gioco. Ha preso una materia incandescente come la speculazione e l'ha modellata in una strategia, lasciando che fosse il tempo a rifinire i bordi. Ha mostrato che parlare dopo un lungo silenzio può essere un atto potentissimo, se fatto con misura, e che la chiarezza non consiste sempre nel dire tutto, ma nel far capire che la storia non è sfuggita di mano. L'eleganza con cui ha gestito il momento ha ricordato a molti perché, da anni, il pubblico la segue non solo per i personaggi che interpreta, ma per il modo in cui affronta la luce e l'ombra del successo. Intanto, le piazze digitali continuano a mormorare. C'è chi monta piccoli dossier con le coincidenze, chi riprende vecchie interviste, chi incrocia orari di voli, chi giura di averli visti nello stesso ristorante la notte prima. Eppure, in mezzo a tutto questo, risuona la stessa idea: quando una storia d'amore è vera, non ha bisogno di spiegarsi con troppi segni. Forse è per questo che la frase di Khan, asciutta e luminosa, è stata la cerniera perfetta per la porta che Dimet ha socchiuso oggi. Felicità non è una parola qualunque, soprattutto se nasce tra due vite così osservate. C'è un elemento in più che ha colpito gli osservatori. L'atteggiamento di Dimet non ha lasciato spazio a nervosismi, nessuna fuga, nessun gesto brusco.
Ha scelto la lentezza in un luogo che invita alla fretta, la mitezza in una scena che spinge al clamore. Ha salutato i presenti come si saluta chi fa parte del mestiere, ma ha rivendicato la propria misura con la fermezza di chi non vuole farsi dettare la trama. Di fronte a lei, l'eco delle voci è sembrata abbassarsi, e in quell'aria improvvisamente più nitida si è capita la sostanza dell'istante. Non servivano titoli urlati, serviva ascoltare bene. Tutto questo non risolve l'enigma, ma lo definisce. Sia che si tratti della conferma di un passo già compiuto, sia che sia il preludio a un annuncio costruito con cura, la scacchiera è stata ridisegnata. Gli spettatori lo sanno e restano al loro posto, occhi puntati sul prossimo movimento. Ci sarà una foto insieme, una breve dichiarazione condivisa, o il silenzio continuerà a essere la lingua con cui si dicono tutto. Nel frattempo il mondo dello spettacolo turco trattiene il fiato e aspetta, perché certe storie trovano la loro forma nel tempo giusto, e quel tempo, forse, è più vicino di quanto pensiamo. Grazie per aver seguito questa nostra analisi fino in fondo. Scriveteci cosa pensate nei commenti. Credete che Dimeto Özdemir abbia appena confermato un matrimonio con Can Yaman, o che abbia saputo danzare intorno alla verità con intelligente eleganza? E non dimenticate di iscrivervi, mettere like e attivare la campanella per restare aggiornati su ogni sviluppo dal mondo dello spettacolo turco. Continuate a seguire Segreti Turchi, qui le storie non si spengono mai e i segreti, prima o poi, trovano sempre la loro voce.